Orch'io sono in questo bosco, spaventoso, scuro e fosco, e ognun da me s'invola, chi mi d'aiuto, chi mi consola? Ohimè, sento in queste fronde una voce che risponde, or d'attesa per desio, chi sei che dai risposta al parlar mio? Io so ben che tu non sei, che la già dagli alti dei in giovenca fu conversa, ma qualche ninfa in questi boschi persa. Se sei persa, anch'io son perso, e non so trovare il verso d'uscir fuori di questi rami. Tu mostrami la via, se il mio ben ami. Amo donna vaga e bella, ma crudel, spietata e bella. Né dar pace ai miei ardori posso, né lei placar coi miei clamori. Se la morte è sol rimedio del mio mal, or di tedio con la morte vuole varmi, e darò fin morendo al consumarmi. Armi avrò per morir pronte, col gettarmi giù da un monte, o di rupi alpestre ed erma, e darò fine a questa vita inferma. Fermo son, ma dimmi, ahi lasso, dove volger debbo il passo, che bramo esser guidato ad aer più tranquillo e più temprato. In quel prato entrar non posso, che lo cinge un largo fosso, e dal fondo molto cupo, e ognor fra sterpi e spinfio m'avvilupo. San quel lupo qui dimora, resta dunque alla buon'ora, che saria troppo molesta l'esser cibo dei lupi alla foresta. Che vuoi tu ch'io resti a fare? San quel lupo a divorare vuol venir la mia persona. La tua voce per me non ben risuona. Suona. Non ho lira, né viola, né mai son stato alla scola di suonar, però ti struggi a dir ch'io suoni e invan da me ti fuggi. No, fuggo, ahimè. Chi sarà questo che si mostra a me sì infesto? Forse qualche belvaria che con sue ingorde brame a me si invia, vado via. Ma vuoi sapere, poiché degno di vedere te non son per questo speco, se sei ombra, ovver uom che parli meco? Se sei eco come dici, dimmi prego, se felici i miei giorni mai saranno, ch'amor seguendo forse mi condanno? Non sarà forse costei mai pietosa i desir miei? Ne avran pace i miei guai, poiché per lei son consumato mai? Poiché mai non avrò pace, il morir non mi dispiace. Per saziar l'empio desio di lei, a darmi morte, or vadio. Thank you.